Se finisce il colpo è morto eh! Se finisce il colpo è morto eh! Vai vai vai! Vai con la padella! Vai con la padella Sia! Ucciditelo! Nooo! Nooo! Provi Snoob! Se muore questo per una padellata faccio ridere! Ma che erroia! Giuro! Mettilo nel video! Magari è lui l'ultimo a rimanere! Si la m4 vai! E' in parte a me porca troia! Ci sono anch'io qua! Ci sono arrivati! E' qua eh! Io c'ho la padella! C'ho la padella io qua! Aspetta ti sei assicurato per la... Per l'ultima zona! E' in caso è fuori! Qua che parte non so dove! Bello! Gf vieni da me che ti do qualcosa! E' qua quella padella! E' qua quella padella! E' qua quella padella! E' qua quella padella fra! Ok c'ho tutto quello che mi serve! C'ho... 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 C'ho già... L'M4! Dove sta? C'ho già che questo qua! E' forte! E' forte ragazzi! E' una cattola! Mi sta arrivando un'altra! Vai ucciderò! Grandi! Grandissimi così! Perfetto! Perfetto! Ce n'era uno a destra qua mi sembra! Uno qua manca! No questo qua l'hanno accaduto rega! Mi ha tolto tantissimo a vita! Altri in fondo eh! E' qua da me! Andato uno! Tac! Marker marker! Buono! Tutti morti! Ma non ci credo! Morti morti va bene! I miei preferiti risuscitano sempre! Non ho capito! Rega c'è... C'ho un car qui! Non ti serve! No grazie! Tengo... I got supplies! Ci serve poi! Arrivo! Rega oggi! 50 smoke abbiamo lanciato! Dove? No! Guarda me! Mark in airdrop! Dove? C'è la WM24 potenzialato! Rega! Aiuto! C'è gente? Arrivo! Ma vaffanculo! Mi sono cagato addosso! Si! Prendi qui sotto zio bo! C'è la WM e la M24 la! Potenziali! E' vero quello la comunque eh! Dice che era vero! Era vero oppure? Faccio che è... No che? Eh beh però la WM... Dice che era vero! Non lo voglio! Poi dove vuoi... Vuoi la WM? Se non la prende nessuno la prendo io! Vai! Prendi la te! Prendo già presa! Allora c'è... L'M24 comunque è maxato se vuoi! Eh che fai te ne previ! Ma la M... L'M24 è maxato e qua... Rega non c'è una padella qua a chi serve! Ce l'ho! No io non c'è una padella! Io non c'è una padella! Ce n'è un'altra qua! I got surprise! Tutti con la padella! Tutti con la padella eh! Chi è stato? Ragazzi? Rega arrivo arrivo arrivo! Oh cazzo quello con il DP è vero! Rega gente! Porca vacca! Guarda! Guarda! Aiuto aiuto aiuto! Aiutatemi! Per favore! Ma cazzo ma cazzo! Tiro su! Tiro su! Tiro su! Vieni qua dietro! Vieni vieni qua! Vieni qua! Cazzo! Adesso c'erano i suoi amici! C'è ancora un su! Ce n'è! Ce n'è ancora uno eh! Ma dietro il sensore! Grazie! Grazie Jeffrey! No! Non lo so! No! Ma vai un botto! Porca Troia! Dio! Jeffrey sono sotto di te! Se vuoi! Jeffrey! Riusci ad avvicinarti! Vieni da me! Vieni da me! Io sono coperto eh! Sto arrivando io! Marco! Marco! Perfetto! Io sono copertissimo! No! Ce n'è uno dietro! Ce n'è uno dietro! E' un bot! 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 Tranquilì! Si sentiva già! Già dai passi! Si sentiva che era lento! Hociò che la sono! Eh! Che avevo noccato! E' stato ucciso! Non lo so! Non lo so! Tutto è stato attenti qua che può esserci qualcuno! E' un bot! E' un bot! E' un bot! E' sdegliato su quella collinetta! E' sdegliato su quella collinetta! E' un marker! Passi vicino a noi! Arrivo rega arrivo! Dito in culo! E' qua eh! E' un dito in culo eh! No! L'abbiamo preso insieme! E' quello che avevo noccato io rega! Però là! C'è gente! C'è gente! C'è gente! E' morto uno! Quindi adesso andiamo addosso tutti! Granata! Granata! Non c'è una granata! Vai! Eh! Sei il Rambo! Che cazzo sta succedendo! Ma che arma usi scusa! Mamma mia! Qua c'è Pro vs Snoob che alla fine è ancora vivo quella! Sì! Ok! Rimaniamo come prima! Siamo in full team contro 10! Guardali qua! Vabbè ancora lontano! Se no lo sentirai! Ragazzi no! Siamo noi contro lui! Siamo noi contro lui! Siamo noi contro lui! Provatele in padella ragazzi! Provatele in padella! Andiamo di padella! Andiamo di padella! No! Io faccio il vero moldavo! Lo picco con la padella in testa! Io sono in moldavo! Va cagare! Poco di padellato! No! Aspettiamo qua! Aspettiamo qua! Comunque questo qua ha fatto fuori un full team da solo eh! Sì! Adesso la facciamo con la padella! Mi puzza! Mi puzza questo! State nascosti dietro i sassi eh! Ma se c'era un cheater di un boss è nascosto da qualche parte! Questo mi puzza tanto! E' dietro! E' dietro di noi! E' dietro di noi! E' un cheater! E' un cheater! Ma come cazzo ha fatto? Non lo so però non l'ho visto rega da dove mi spero però era dietro! E' dietro di noi eh! Dietro di noi sarà da... Ho smocato eh! Ho smocato! Ho smocato! E qua da me! Qua da me! Dietro il sasso! Ma ciao! Fadelle! Fadelle! Fadelle ragazzi! Secondo me ce la facciamo! Se ce la fate andate ad ucciderla con la padella! Provi Snoob! Minchè se muore questo per una padellata faccio ridere! E' qua da me! L'ho beccato! No! Dai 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 dai! No! Che amico! Provi Snoob di merda! Giù c'è uno proprio Snoob di merda! Con la padella! Con la padella! Con la padella! Con la padella! Devi mettere anche la parte iniziale dove abbiamo detto che uccidevamo lui! Con la padella! Con la padella! Con la padella! No! Top! Ragazzi questo è da top! Questo qua che è morto da una padella! Figura di merda! Buonissimo scusa! No c'è gente! C'è gente! C'è gente nella casa in parte! Questa eh! Questa! Quella più lontana! Aspetti che io... vorrei prendere qualcosa perché non c'è un cazzo ancora! Dentro di quella casa poi c'è un carro! Molto bene! C'è gente qui in parte a me! Definisci gente! Pa! E' atterrata qua! Non so più dove adesso però! Aspettate aspettate! Prendiamo un po' di armi prima perché non c'è ancora il mio! Si si! C'è una M16 io! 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 L'avete sentito? Ecco è lì! Sentire? Posso vedere? E' un'altra cosa! Io non so dov'è! Ma è sulla collina! Gli spari vengono da dietro! No no no! E' dentro lì! E' dentro lì! Si! Quella piccola! No! Ah ecco lì! E' questa qua blu! Esplodono cose! Vai! Non so quanti erano eh! Terminati! Perchè io corro! Ma chi ti ti imparano? Sono come Forest Gumpers! E fu così che iniziai a correre! Come l'altro giorno con chi è che era un po' magico! Oggi è vero col là eh! Comunque è vero col là eh! E' vero col là eh! E' sempre dietro quell'arma Ho ucciso io uno C'è ancora qualcuno? No c'erano soltanto loro No c'era un altro Più grosso Non lo vedo Zero L'ha visto Jeff Terminato Hai rubato il mio col mastardo Un grande sta cassa Un kit medico Sì sì c'è gente al drop Come faccio a vederli da così Non ne ho idea Aspetta a farla che 285 metri Non riesco a vedere Ti ho preso Dato uno L'altro è in fondo Lo sono in due Lo sono in due L'ho preso uno Dalla lontanissimo Vi giuro Uno per due l'ho preso Grande è morto il mio? Il mio no Il mio non è ancora morto Vuol dire che c'è ancora qualcuno Ma L'altro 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 L'ultimo è fuggito a gambe elevate Te lo dico io Ah facile Ok la situazione è bellissima qua Lo possiamo uccidere Non farmi uccidere Non farmi uccidere Aspetta aspetta qua Ok smocchiamo Smocchiamo Prima No aspetta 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 Ma ancora ancora Parate 5 secondi Safe Venite qua da me Mettiamoci tutti dietro a qualcosa Io ho smocato Io ho smocato È vero Io con i puni Rega Andiamo tutta alla sua casa Smocate Smocate È dietro È dietro Mi hai visto Mi hai visto Occio Ce l'ha grosso Ce l'ha grossissimo Ce l'ha grossissimo Se finisce colpi è morto Se finisce colpi è morto Vai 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 Con la padella Vai con la padella Dio Utiliscelo No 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 Ma dai Ma quanto gli mancava di vita Dio Campanile No Aveva le due armi con più proiettili al mondo Porca troia no Aveva 177 proiettili Che coglioni Peccato Mica se moriva È che io non Di bambino Mi hai visto Qui c'è mille mon